ritrovati ad una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. È stato trovato il cadavere mummificato di un uomo la cui morte, secondo il medico legale incaricato dalla procura, potrebbe risalire a circa 8 mesi fa e la vittima è stata trovata all'interno della sua abitazione in via Milano, nel quartiere Soprafiera a Lentini. I carabinieri sarebbero stati avvertiti dai vicini di casa che non lo vedevano ormai da parecchi mesi e ancora non sono note le cause del decesso. L'uomo di 60 anni, separato da circa un ventennio, viveva da solo e in condizioni di abbandono. La salma è stata trasportata nella camera mortuaria dell'ospedale di Lentini per essere sottoposta ad autopsia. È morto all'ospedale Cannizzaro di Catania il ciclista travolto dal conducente di un'auto nei giorni scorsi a Priolo Gargallo, in provincia di Siracusa. L'incidente si era verificato in via del Fico. Secondo una prima ricostruzione, la vittima, Sebastiano Schiavone, stava passeggiando in sella alla sua bicicletta in prossimità di un ufficio postale quando, per cause da accertare, sarebbe stato investito dal conducente di un'auto. Aperta un'inchiesta per omicidio stradale per verificare se vi sono responsabilità da parte del conducente dell'auto. I mezzi, sia la bicicletta che il veicolo, sono stati posti sotto sequestro a disposizione dei magistrati della Procura di Siracusa. Un arresto cardiaco improvviso e che non gli ha lasciato scampo ha colpito e ucciso un uomo di 59 anni. La tragedia ha visto la vittima accasciarsi a terra al tribunale di Marsala mentre attendeva di essere ascoltata come testimone di un processo. Nonostante l'arrivo dei sanitari del 118, i tentativi di rianimazione e il successivo trasporto al pronto soccorso dell'ospedale Paolo Borsellino, per l'uomo non c'è stato nulla da fare. È diventata definitiva invece la condanna a 30 anni di carcere per omicidio nei confronti di Giuseppe Lamteri, il 23enne di Avola, accusato della morte di Veronica Lopiano, un'infermiera dell'ospedale Di Maria, uccisa a coltellate davanti alla porta di casa il 27 settembre del 2018. La Cassazione ha rigettato il ricorso presentato dalla difesa del giovane imputato, che aveva optato per il rito abbreviato, presentando una perizia sullo stato psicofisico del ragazzo affetto da epilessia, confermando invece la sentenza emessa dai giudici della Corte di Appello di Catania. È tutto per questa edizione, il TG Flash ritorna alle 14. Procar, centro assistenza autorizzato BMW e Mini, adesso anche BMW Motorrad, via George Marshall 7, Mister Bianco, Catania.